Numero 6, Valentina Grioni 7, Martina Luigi 8, Geri Bacana 9, Manuela Di Secolo 10, Paola Cantu 9, Manuela Di Secolo Numero 11, Elena Romani 12, Trescani Aduevo 10, Francesca Filiari 14, Capicani Ederola Adoniamo 15, Antonella Bertone 17, Simona Cioni 16, Antonella Bertone 16, Antonella Bertone 16, Antonella Bertone 16, Antonella Bertone 15, Antonella Bertone Grazie a tutti. Grazie a tutti.